Riflessioni di un nascituro Penso e ripenso in quest'angolo scuro, come sarà domani il mio futuro. Sono appena concepito e sono piccino, frutto di un amore clandestino. Non ho ancora visto la luce del sole, nessuno mi ama, nessuno mi vuole. Subisco attentati, si parla di aborto, prima di nascere mi vogliono morto. Con degli oggetti qualcuno mi scruta e qualcun altro in faccia mi sputa. Poi molto arrabbiato, quel codardo, spesse volte mi chiama bastardo. Non hanno coscienza né timor di Dio di venire al mondo non l'ho chiesto io. E se nessuno voleva il mio arrivo, potevano usare il contraccettivo. Con questi simili genitori, venire al mondo saranno dolore. Combineranno soltanto guai. E meglio sarebbe non nascere mai.